Villarula è una figata Grande figata Villarula Ottimo hotel, venite a Villarula Se non venite a Villarula ma venite a Santorino Avete capito proprio il cazzo Sì, affermo quello che dice il Peter Mando bacio Villarula, grande albergo Venite a Villarula, altrimenti non capite il cazzo Thank you Bye bye